bentrovati, buon pomeriggio, grazie intanto all'Ordine e agli organizzatori per l'invito. Ci sono qui alcune facce note, mi scuso con loro se annoieranno a morte perché dirò le cose che sono abituati a sentirmi dire, ma perché sono quelle in cui credo molto. Per gli altri spero di dare, pur nei limiti del tempo, degli spunti di riflessione. Tra l'altro sono davanti alle slide, quindi mi sposterò. Le slide sono disponibili, quindi non serve che scriviate. Okay? Mi scuso anche in anticipo, ma siccome ho un impegno anche in un'altra scuola, dopo dovrò andare via un po' prima, però se ci sono magari domande al volo rispondo, poi alla fine delle slide c'è anche la mia mail, quindi nel caso chi avesse dei dubbi mi può contattare. Dunque, il tema che un po' mi è stato assegnato, che comunque abbiamo concordato che io dovevo trattare oggi, è quello che vedete nel titolo. Chiaramente è un tema enorme, ho cercato quindi di dare soprattutto un taglio metodologico, adesso mi spiegherò meglio, ok? Quindi non scenderò nel dettaglio di specifiche attività, specifici interventi, perché non avrebbe senso, non avrei tempo, ma ho provato a dare alcune linee guida, alcuni dettagli appunto di tipo più metodologico su come si può lavorare nella scuola con questo tipo di obiettivo. Chiaramente ho cercato di mettere insieme quella che è la mia esperienza con le scuole, con gli insegnanti, e quelle che però sono anche alcune indicazioni che ci vengono dalla letteratura internazionale, da quello che gli studi ci dicono essere più efficace. Allora, per preparare questa lezione sono partito da un concetto abbastanza, in qualche modo scontato, ok? Quello di benessere, se ne parla tantissimo, ma mi sono fatto una domanda, ok? Cioè ho cercato di capire che cos'è questo benessere, che a volte non è sempre così chiaro, così approfondito. Chiaramente occuparsi di benessere a scuola è fondamentale, perché sappiamo che il benessere è legato a tutta una serie di altri aspetti positivi, sia dal punto di vista dell'apprendimento scolastico, sia dal punto di vista delle relazioni positive, che è quello che ci interessa oggi. Ma poi io è 2 anni che sono responsabile di un corso di formazione interamente online su bullismo e cyberbullismo. Il 90-95% dei partecipanti sono insegnanti, poi ci sono anche alcuni psicologi, e l'anno scorso, essendo un corso online, ci sono le video lezioni, ma poi usiamo molto il forum, dove ci sono interessantissimi scambi. L'anno scorso un insegnante scrive questo post nel forum, e io quando l'ho letto ho detto: questo lo devo riciclare, lo devo copiare, perché è esattamente quello che io cerco sempre di portare come messaggio. E mi interessa la prima frase. Questo insegnante dice: il benessere a scuola è un prerequisito essenziale su cui deve basarsi tutto il nostro lavoro. Fondamentale. Il benessere è un prerequisito. Non so se cogliete la sfumatura non così scontata, non così banale. Non dice il benessere è l'obiettivo da raggiungere. Noi facciamo sempre progetti per la promozione del benessere, e va benissimo, ovviamente facciamoli, mi raccomando, no? Ma come se in qualche modo implicitamente il benessere è l'obiettivo da raggiungere. Dobbiamo fare delle cose a scuola per migliorare il benessere degli studenti. Certo. Ma il benessere in realtà non è un obiettivo, deve essere il prerequisito. Cioè, che cosa ci sta dietro questa frase detta da un insegnante? Che se non c'è benessere, o se non c'è sufficiente benessere nella classe e nella scuola, il lavoro dell'insegnante è molto complesso. E questo lo sappiamo. L'apprendimento è più faticoso se non c'è benessere, ad esempio. Quindi in un qualche modo, certo, progetti di promozione del benessere, ma è come dire: io devo partire dall'ottenere il benessere per poi poter fare delle altre cose. In qualche modo, quando ho ottenuto un sufficiente livello di benessere, non ho raggiunto il mio obiettivo, non devo essere ok, sono contento, adesso mi riposo. No, è da lì che parte poi il lavoro della scuola, il lavoro delle relazioni. È un prerequisito. Senza benessere il lavoro della scuola è un lavoro molto complesso. E allora mi sono chiesto che cosa sia questo benessere come prerequisito. E anche qui potremmo, pur nella sintesi, ma potremmo
dare un taglio un po' più articolato di quello a cui di solito pensiamo. Certamente c'è un benessere di tipo individuale. Il singolo bambino, il singolo ragazzo sta più o meno bene, ok? Ha una buona autostima, oppure chiaramente viceversa, se è bassa un minore benessere, senso di efficacia, eccetera. Ma questo è solo un aspetto, un modo in qualche modo di leggere il benessere. Il benessere è anche a livello relazionale. Le relazioni hanno gradi diversi di benessere, che non necessariamente corrisponde al benessere dell'individuo. Io posso avere un buon livello di benessere individuale e avere cattive relazioni con gli altri, per altre ragioni. Le due cose non necessariamente coincidono, anche se ovviamente spesso vanno a braccetto, ma il benessere delle relazioni, quanto stanno bene le relazioni, quanto funzionano bene, oppure viceversa quanto sono conflittuali in quella classe, in quella scuola. E poi c'è un terzo livello a cui ancora meno frequentemente pensiamo, che è il benessere che qui ho chiamato organizzativo, ma che sostanzialmente si riferisce al fatto che la scuola ha un suo livello di benessere, che di nuovo chiaramente è collegato al benessere individuale, al benessere relazionale, ma è anche un'altra cosa. Quindi chiunque di noi lavora nella scuola, dirigenti scolastici, insegnanti, psicologi, altre figure, dovrebbero secondo me sempre aver presente tutte e tre queste domande. La prima è quella a cui di solito tutti cerchiamo di rispondere, ok? In questa scuola gli studenti stanno bene, e ovviamente la risposta non è sì no, sarà una risposta di un gradiente, però. Ma è anche importante chiedersi: le persone che lavorano in questa scuola stanno bene? Gli adulti, gli insegnanti, le altre persone che lavorano in quella scuola, anche loro hanno un livello di benessere o di malessere di cui tener conto e che influenza le relazioni positive tra i ragazzi. Un corpo docente conflittuale difficilmente promuoverà relazioni positive tra gli studenti. E poi questa scuola nel suo insieme sta bene. Pensiamo ad esempio ai concetti di clima scolastico, tutto l'aspetto della gestione più o meno democratica, autoritaria della scuola. Quello è un benessere della scuola, non dei singoli individui. Ora vi faccio vedere un video, è un po' lungo, lo taglierò a un certo punto, ma secondo me è molto interessante per in qualche modo rendere ancora più complesso questo ragionamento su che cos'è, cosa voglia dire benessere a scuola e che cosa vuol dire che una scuola sta più o meno bene. È un TED Talk di una preside americana e ci racconta un po' la sua esperienza con scuole che stanno forse non tanto bene. Ve ne faccio vedere un pezzo e poi da lì partirò per altre riflessioni. It was November 1st, 2002, my first day as a principal, but hardly my first day in the school district of Philadelphia. I graduated from Philadelphia Public Schools, and I went on to teach special education for 20 years in a low-income, low-performing school in North Philadelphia, where crime is rampant and deep poverty is among the highest in the nation. Shortly after I walked into my new school, a huge fight broke out among the girls. After things were quickly under control, I immediately called a meeting in the school's auditorium to introduce myself as the school's new principal. I walked in angry, a little nervous, but I was determined to set the tone for my new students. I started listing as forcefully as I could my expectations for their behavior and my expectations for what they would learn in school. When all of a sudden, a girl way in the back of the auditorium
She stood up and she said, Miss, Miss. When our eyes locked, she said, why do you keep calling this a school? This is not a school. In one outburst, Ashley had expressed what I felt and never quite able to articulate about my own experience when I attended a low-performing school in the same neighborhood many, many, many years earlier. That school was definitely not a school. Fast forwarding a decade later to 2012, I was entering my third low-performing school as principal. I was to be Strawberry Mansion's fourth principal in 4 years. It was labeled low-performing and persistently dangerous due to its low test scores and high number of weapons, drugs, assaults, and arrests. Shortly as I approached the door of my new school and attempted to enter and found the door locked with chains, I could hear Ashley's voice in my ears going, Miss, Miss, this is not a school. The halls were dim and dark from poor lighting. There were tons of piles of broken old furniture and desks in the classrooms. And there were thousands of unused materials and resources. This was not a school. As the year progressed, I noticed that the classrooms were nearly empty. The students were just scared. Scared to sit in rows in fear that something would happen. Scared because they were often teased in the cafeteria for eating free food. They were scared from all the fighting and all the bullying. This was not a school. And then there were the teachers who were incredibly afraid for their own safety. So they lacked low expectations for the students and themselves, and they were totally unaware of their role in the destruction of the school's culture. This was the most troubling of all. You see, Ashley was right, and not just about her school. For far too many schools for kids who live in poverty, their schools are really not schools at all. But this can change. Let me tell you how it's being done at Strawberry Mansion High School. Anybody who's ever worked with me will tell you I am known for my slogans. So today, I am going to use 3 that have been paramount in our quest for change. My first slogan is, if you're going to lead, lead. I always believed what happens in a school and what does not happen in a school is up to the principal. I am the principal, and having that title required me to lead. I was not going to stay in my office. I was not going to delegate my work, and I was not going to be afraid to address anything that was not good for children, whether they made me liked or not. I am a leader, so I know I cannot do anything alone. So I assembled a top-notch leadership team who believed in the possibility of all the children. And together, we tackled the small things, like resetting every single locker combination by hand so that every student could have a secure locker. We decorated every bulletin board in that building with bright, colorful, and positive messages. We took the chains off the front doors of the school. We got the light bulbs replaced, and we cleaned every classroom to its core, recycling every textbook that was not needed and discarded thousands of old materials and furniture. We used 2 dumpsters per day. And of course,
of course, we tackled the big stuff, like rehauling the entire school budget so that we can reallocate funds to have more teachers and support staff. We rebuilt the entire school day schedule from scratch to add a variety of start and end times, remediation, honors courses, extracurricular activities, and counseling, all during the school day. All during the school day. We created then a deployment plan that specified where every single support person and police officer would be every minute of the day, and we monitored it every second of the day. And our best invention ever, we devised a school-wide discipline program titled Non-Negotiables. It was a behavior system. It was a behavior system designed to promote positive behavior at all times. The results? Strawberry Mansion was removed from the persistently dangerous list our first year after being on the persistently dangerous list for 5 consecutive years. Leaders make the impossible possible. That brings me to my second slogan. So what? Now what? When we looked at the data and we met with the staff, there were many excuses for why Strawberry Mansion was low performing and persistently dangerous. They said only 68% of the kids come to school on a regular basis. 100% of them live in poverty. Only 1% of the parents participate. Many of the children come from incarceration and single-family homes. 39% of the students had special needs. And the state data revealed that 6% of the students were proficient in algebra and 10 were proficient in literature. After they got through telling us all the stories of how awful the conditions and the children were, I looked at them and I said, so what? Now what? What are we going to do about it? Ok, lo interrompo qua perché non abbiamo tempo, ma siamo arrivati a un punto secondo me cruciale. L'ho anche passato al tecnico, ma è online, è un TED Talk, quindi si trova anche online chi volesse vedere come continua la storia. Secondo me è un video bellissimo, io ogni volta che lo guardo ci rifletto, a ogni frase mi potrei fermare, potremmo riflettere su quali sono le implicazioni. Per fortuna credo che immagino, ma sono abbastanza sicuro che nessuno di noi, per quanto abbia esperienze di scuole che stanno male, nessuno di noi è mai arrivato a quel tipo di livello di malessere, ok? Quindi facendo un po' la tara, ma tutto sommato ancora meglio, se possono gestire quel tipo di scuole, perché noi non possiamo gestire problemi che tutto sommato sono, sì, problemi, ma un po' meno gravi. E mi piace fermarmi qui perché questo, secondo me, è un approccio a questo secondo slogan della preside, secondo me è l'approccio strategico fondamentale, è quello che io uso sempre nel mio lavoro. Chi è abituato a lavorare, insegnanti ma anche psicologi che sono abituati a lavorare nelle scuole, chissà quante esperienze hanno avuto di riunioni, consigli di classe o riunioni informali, dove si sono passate magari 2 o 3 ore a buttar fuori tutti i problemi, tutte le cose che non vanno, il perché di quel ragazzino non si sa comportare bene, il fatto che i genitori sono così e quegli altri fanno cosà e noi non abbiamo le risorse, non abbiamo i soldi, non abbiamo tempo, eccetera, eccetera. Penso che è esperienza abbastanza comune. Si esce da quelle riunioni stremati, ma con l'idea che, vabbè, ci siamo anche sfogati, ci siamo avati problemi, ma non abbiamo fatto un passo avanti. Questa preside, di fronte a quel tipo di situazioni, i suoi insegnanti che dicevano sì, ma i nostri ragazzini sono poveri, hanno il padre in carcere, eccetera, eccetera,
La sua risposta è stata, vabbè, e allora noi cosa facciamo? Cioè, va bene, riconosciamo i problemi, ma non usiamoli come scuse per dire non si può cambiare la cosa. Noi cosa facciamo da qui in avanti? Anche piccole passettini, ha fatto degli esempi, ad esempio sarebbe molto interessante riflettere su il ruolo dell'ambiente fisico, le diceva abbiamo aperto gli armadietti, abbiamo colorato le bacheche, magari non a questo livello, ma alcune delle nostre scuole non stanno così bene da un punto di vista dell'ambiente fisico e noi sappiamo che l'ambiente fisico rispetto alle reazioni positive o negative ha un'influenza. Allora, per rispondere a questa domanda, cosa ho fatto? Sono andato a guardare quali sono le linee guida a livello internazionale che vengono suggerite soprattutto sul versante, diciamo, sì, miglioramento delle relazioni e prevenzione di comportamenti aggressivi, eccetera, che è ciò di cui mi occupo di più io, ma sono linee guida generali che potremmo applicare a molti argomenti. E le linee guida che più o meno ho trovato accettate anche ad esempio dall'Associazione Americana di Psicologia Scolastica sono queste. Le ho lette, sono andato anche a vedere un po' in dettaglio come le spiegavano e la mia prima reazione è stata quella che forse avrà anche qualcuno di voi, un po' generiche. Poi però mi è venuto in mente che non tutte le cose generiche sono per forza negative. Il punto è che sta a noi renderle un po' meno generiche e un po' più concrete. Okay? Allora oggi non ho tempo di andare in dettaglio di tutte, ma parto dalla prima. Loro dicono la prima linea guida per un qualunque tipo di progettazione a scuola è iniziare. Grazie, uno dirà. Non è così banale in realtà, no? Che cosa vuol dire iniziare? È quello che in realtà gli inglesi chiamano la readiness, cioè valutare quanto il contesto in cui vado a lavorare, quindi quella scuola, quella classe, quei bambini, quei ragazzi, quegli insegnanti, quei genitori, eccetera, eccetera, sono pronti a iniziare quel progetto. Quindi non è solo iniziare perché è ovvio che devo iniziare, ma è ragionare su questo inizio, ragionare su come organizzare questo inizio. E allora, per rendere più concreta una linea guida che altrimenti rimane molto generica, iniziare si può declinare con una serie di verbi che sono azioni un po' più specifiche. Iniziare vuol dire ripensare, vuol dire programmare, vuol dire pianificare, vuol dire preparare. Così ad esempio ripensare. Secondo me un problema che in alcune volte vedo nelle progettazioni che sia a livello di scuola sia a livello di psicologi che lavorano con le scuole, alcuni errori o comunque che si commettono è il fatto che è come se spesso si partisse sempre da zero. Ripensare vuol dire, ma qual è la storia di quella scuola prima di oggi, prima di questo nuovo progetto? Hanno già fatto qualcosa su questi argomenti o argomenti simili? Che tipo di progetti hanno fatto nel passato o sono presenti in questo momento? Che tipo di metodologia hanno usato questi progetti? Questo ci permette da una parte di evitare di replicare errori del passato. Se un progetto è già stato applicato nel passato con quella metodologia e magari ha avuto dei problemi, è inutile che vado a riproporlo tale quale. Ma implica anche non disperdere le risorse. Se l'anno scorso, magari io non c'ero, c'era il mio collega psicologo, non so neanche chi era, però ha fatto un progetto sull'argomento X, arrivo io e parto da zero. No, che cosa hanno fatto? A che livello sono arrivati in questa scuola? Perché parto da lì e vado avanti, se no sto in qualche modo disperdendo delle risorse che sono importanti. Non si parte, è difficilissimo che una scuola parta da zero veramente su qualche argomento o su argomenti simili. Questo iniziare come non solo ripensare ma programmare, coordinare, integrare, altri verbi che secondo me non usiamo mai abbastanza nella scuola. Io credo molto nel lavoro di gruppo, e di nuovo anche qui la Pressi diceva sì, io sono un leader ma non posso fare tutto da solo. Il coordinamento tra i referenti che nella scuola ci sono sui vari argomenti. A volte la mia percezione è che in alcune scuole ci sia un eccesso di progettazione, troppi progetti, tutti insieme, tutti parallelamente. Per cui è chiaro che poi diventa difficile gestirli, perché se io ho
4, 5, 6 progetti in parallelo, magari per carità tutti bellissimi, interessanti, su argomenti importanti, ma necessariamente il tempo sarà limitato, le risorse anche economiche saranno limitate e quindi farò progetti molto brevi che costano poco, facendo poche cose, perché la scuola non può dedicare troppe risorse a tanti progetti. La percezione che spesso i bambini, i ragazzi, ma anche gli adulti, insegnanti e genitori hanno di questi progetti è la frammentazione. Sì, ci sono 3 incontri sul bullismo, poi c'è il progetto su educazione ambientale, poi c'è il progetto sulle nuove tecnologie e sulla sessualità. Chiediamoci se abbia senso fare tutti questi progetti come se fossero slegati o se invece non ha senso programmare, coordinare, integrare questi che certo a livello di tematica sono argomenti un po' diversi, ma che forse sotto parlano della stessa cosa, del benessere, delle relazioni, eccetera, eccetera. Vado avanti anche qui. Questa è un'altra cosa su cui tengo molto. Non sono impazzito, adesso cosa c'entra il gusto del mese? Adesso è stagione, iniziano le gelaterie ad aprire. No, le gelaterie, il gusto del mese è quello delle gelaterie. Avete presente, no? Come sono i gusti del mese? Sono quelle cose, quei gusti molto strani, combinati insieme tra di loro, ok? A cosa serve il gusto del mese alle gelaterie? Serve per attirare i clienti, per attirare l'attenzione di chi passa per strada e dice va, fammi entrare. Le ricerche di marketing ci dicono che però le gelaterie non guadagnano sul gusto del mese, guadagnano sul limone, la fragola, il cioccolato, eccetera, eccetera. Cioè guadagnano sui gusti base. Cosa c'entra questo col promuovere relazioni positive? È la stessa cosa. Questa è una cosa su cui insisto sempre tantissimo e che vedo invece anche come psicologi spesso sbagliamo come approccio. Migliorare le relazioni a scuola, promuovere relazioni positive, promuovere il benessere, prevenire i conflitti, prevenire il bullismo, eccetera, metteteci l'argomento che volete, non si fa col gusto del mese. Tutte le ricerche sull'efficacia degli interventi ci dimostrano dove il gusto del mese applicato a questi progetti è la cosa molto visibile, molto eclatante, ma spot, che non rimane. Ok? Quindi la serata sull'argomento, la giornata sul bullismo, la giornata sull'uso delle nuove tecnologie, il teatro, la festa, eccetera. Non che non vadano bene queste cose, ma queste sono il gusto del mese e bisogna rendersi conto che finiscono lì, cioè servono solo per attirare l'attenzione, attirare l'interesse delle persone. Quindi va benissimo fare la giornata la serata per, il teatro con, ma non faccio prevenzione o educazione col gusto del mese. Prevenzione, educazione, nel senso che funzioni, che sia efficace, lo si fa con la fragola, il limone, il cioccolato, eccetera. Cioè con la quotidianità, con l'apparente banalità, ma è quello dove vai a incidere su veramente le relazioni tra i compagni, il loro benessere, eccetera. Questo come si applica nella scuola? Si applica con un modello che si chiama All School Community, quindi vedere la scuola come una comunità integrata e quindi con la possibilità di fare azioni, progetti, interventi, attività, eccetera, eccetera, a diversi livelli, dalla scuola come sistema, via via a scendere fino ai singoli ragazzi ed eventualmente, dove è possibile, anche con le famiglie. Chiaramente non ho il tempo oggi e vado a concludere, non ho il tempo oggi per vedere in dettaglio le tantissime possibilità di interventi che possiamo fare, ma ve ne cito 2 perché sono quelle, secondo me, tra le più semplici, nel senso che richiedono meno risorse, meno difficoltà anche di implementazione, ma anche tra le più efficaci. Ma di nuovo, ripeto, non sto parlando del gusto del mese, sto parlando della fragola, del limone e del cioccolato, cioè della quotidianità, della possibilità di inserire tematiche, argomenti di prevenzione, di miglioramento, eccetera, nella gestione quotidiana, nell'attività quotidiana dei bambini e dei ragazzi. Perché è lì? Perché tutto ha bisogno di tempo, ok? Ed è solo nel quotidiano che tu riesci, nel quotidiano
protratto per mesi, ok, che tu riesci a produrre dei cambiamenti. E i due esempi che cito sono proprio questi: alfabetizzazione emotiva e attività curricolari. Alfabetizzazione emotiva, penso che, insomma, non entro in dettaglio perché penso che sia un concetto noto, mi riferisco a educazione socioemotiva, o come volete chiamarla, quindi insegnare e allenare i bambini e i ragazzi alle emozioni. Ma perché la chiamo alfabetizzazione? Ci sono tanti sinonimi che si usano, ma io scelgo sempre questo, perché secondo me è il più chiaro da far capire anche alla scuola. Alfabetizzazione. Cioè si lavora e si può lavorare sulle emozioni e quindi sull'empatia, e noi sappiamo l'importanza per il benessere e per le relazioni positive dell'empatia, con l'alfabetizzazione, cioè esattamente come si lavora in italiano, matematica, eccetera. Dove non c'è il gusto del mese, non c'è il gioco sulle emozioni che è così magico che fa diventare i bambini empatici, ma c'è il duro esercizio quotidiano delle emozioni, il provare, lo sperimentare, il lavorare, il pensare, il discutere sulle emozioni. Alfabetizzare, passo dopo passo, esattamente come un insegnante che insegna italiano e passo dopo passo, partendo dalle lettere dell'alfabeto, mese dopo mese, anno dopo anno, arriva a far leggere i Promessi Sposi. Nessun insegnante di italiano sensato entrerebbe in classe il primo giorno, in prima elementare, dicendo leggetevi i Promessi Sposi. Analogamente, alfabetizzare le emozioni vuol dire questo. L'obiettivo sono i Promessi Sposi, cioè l'empatia, cioè la complessità, ma io parto dalle basi, ok? Il riconoscimento delle emozioni, eccetera, eccetera, il linguaggio, il vocabolario, e attraverso esercizio costante i bambini e i ragazzi possono apprendere questa competenza. Dopo torno un attimo sulle attività curricolari. Sull'alfabetizzazione emotiva, penso che non si veda nulla, ma ve la racconto questa slide, ma secondo me è cruciale. Ci ho riflettuto un po' se presentarla o no, però secondo me è interessante anche perché è un po' provocatoria, e il fatto che sia una platea mista è ulteriormente interessante. Questa slide, i cui numeri non li vedete ma ve li racconto, sono i risultati di una meta-analisi abbastanza recente che sintetizza un numero molto ampio di studi che hanno valutato l'efficacia del social emotional learning, quindi dei progetti, delle attività di educazione delle competenze sociali e affettive. Okay. In estrema sintesi, che cosa dice questi risultati? Almeno questa è la mia interpretazione di questi risultati, ma due informazioni importanti. Gli autori, nell'analizzare l'efficacia di questi interventi, hanno distinto varie cose, ma quello che ci interessa è chi faceva l'intervento e che risultato ha avuto questo intervento in varie aree dello sviluppo del benessere dei ragazzi. Chi faceva l'intervento poteva essere, lasciamo perdere la condizione mista che è complicata, o l'insegnante stesso con i suoi alunni o un professionista esterno, quindi immaginiamo uno psicologo scolastico o un altro professionista formato su quel tipo di argomenti. Quindi chi faceva la cosa. Che benefici ha prodotto? Hanno valutato l'intervento è stato efficace nell'insegnare le competenze previste dall'intervento, quindi sono migliorate le competenze sociali, emotive, eccetera, nei bambini e nei ragazzi, quindi le competenze specifiche su cui l'intervento ha lavorato, ma anche più in generale se sono migliorati ad esempio i comportamenti, diminuiti i conflitti, migliorato il benessere in termini ad esempio di disagio psicologico, okay, e il successo scolastico, quindi una serie di risultati non specifici sugli esercizi che facevano, che erano appunto di competenze sociali ed emotive, ma più in generale sulla vita e l'adattamento dei ragazzi a scuola, sia a livello scolastico cognitivo che di relazioni tra di loro. I risultati sono particolarmente interessanti. In generale il risultato fondamentale è che questo tipo di interventi è efficace, funziona, ok? Ma con una specificità. L'effetto era migliore se l'intervento era fatto dal professionista esterno, quindi immaginiamo lo psicologo scolastico che va a scuola, entra in classe, fa le attività in classe con i ragazzi su questo tipo di argomenti,
rispetto al fatto se lo faceva l'insegnante, questi stessi esercizi, ovviamente insegnante formato. Ma era più efficace l'intervento sull'apprendimento, sullo sviluppo delle competenze specifiche insegnate dall'intervento. Quindi i bambini e i ragazzi avevano acquisito più forti competenze sociali ed emotive laddove l'intervento era gestito dal professionista esterno. Ma il risultato si ribalta per gli altri esiti. È quando è l'insegnante in classe che ha fatto queste attività, più che non il professionista esterno, che i ragazzi avevano meno conflitti, comportamenti più positivi, miglior successo scolastico. Secondo me è interessante, perché in generale, portiamoci a casa il messaggio, funziona, è efficace lavorare sulle competenze sociali e emotive di base. Ma forse un approccio integrato, perché, qual è la spiegazione che io do? È chiaro che il professionista esterno che arriva ed è formato su quegli argomenti, probabilmente già solo nel modo di presentare e gestire le attività, veicola meglio le competenze specifiche. Ma poi è quando l'insegnante in classe fa queste attività nel lungo periodo che produce miglioramenti che poi sono quelli che a noi interessano veramente, cioè ragazzi che stanno meglio con se stessi e con gli altri e che imparano meglio. Allora un approccio integrato dove il professionista esterno e l'insegnante in classe lavorano insieme, fanno un pezzettino ciascuno, permette di nuovo nel lungo periodo, nel quotidiano, non il gusto del mese, di produrre risultati migliori. L'altra strategia è quella delle cosiddette attività curricolari. Quali sono? Che qui molto velocemente perché non ho tempo, ma è un concetto anche questo paradossalmente molto semplice, ma nella sua semplicità sottostimato. Le attività curricolari, cioè le attività delle singole discipline scolastiche. Per noi, per chi è interessato a lavorare su temi come benessere, relazioni positive, prevenzione di vari problemi, eccetera, è una risorsa, l'attività curricolare è una risorsa inestimabile rispetto di nuovo al discorso che facevo prima. Quante risorse ho a disposizione per fare un progetto che sia completamente, in qualche modo, non avulso, certo non quello, ma in qualche modo che si aggiunga all'attività scolastica. Sappiamo benissimo che è molto difficile, il tempo è pochissimo, le risorse sono pochissime, le energie sono poche, ma noi abbiamo la fortuna che i bambini e i ragazzi stanno a scuola, in classe, ore e ore, tutti i giorni. Ed è quello il momento dell'apprendimento, non solo della materia scolastica, ma anche delle relazioni. Sfruttare l'attività curricolare significa sfruttare, cioè inserire all'interno delle attività curricolari quotidiane il tema su cui noi vogliamo lavorare. Qualunque esso sia, la magia è che noi possiamo utilizzare le singole materie per applicarle a qualunque argomento ci interessi. Io vi potrei fare infiniti esempi sul bullismo, perché quello di cui mi occupo io, mi assicuro che se uno è interessato a qualunque altro argomento lo può fare. L'altra cosa importante è che qualunque materia scolastica è utilizzabile al fine di attività curricolare. Questo è un altro aspetto importante, perché di nuovo il quotidiano, il limone, la fragola e il cioccolato. Ma come faccio io a fare il quotidiano se devo ritagliare ogni settimana all'attività didattica 2 ore sull'argomento bullismo o sessualità o quello che volete? È impossibile. Non lo faccio una volta, 2, 3, poi giustamente la pressione di fare il programma, eccetera, è troppo forte. Qui non dedico neanche un minuto, sì, un po' sì, in realtà sto semplificando, ma molto, molto meno tempo extra, perché io inserisco il tema nell'attività didattica. E allora è molto più probabile che l'insegnante di italiano, nella scuola italiano, lo faccia. Tra l'altro l'insegnante è la persona che meglio di tutti sa fare quella cosa lì, perché è il suo lavoro, conosce i suoi argomenti, le metodologie didattiche, ok? Quindi non deve fare qualcosa di diverso, semplicemente utilizzare in maniera più esplicita la sua materia per far ragionare anche i ragazzi, ok? Non sto parlando di fare la lezione teorica sull'argomento, è dare ai bambini e ai ragazzi nel quotidiano, quindi nel tempo, nei mesi, perché hanno bisogno di questo, hanno bisogno di tempo, il tempo per discutere, riflettere, interiorizzare, mettere in discussione, tornare indietro, confrontarsi sull'argomento. Oggi lo fa quello di italiano,
domani lo fa quello di storia, l'insegnante che insegna storia, scusatemi, dopodomani chi insegna educazione motoria, poi matematica, eccetera. Nella mia esperienza non ho mai trovato neanche una disciplina scolastica che non fosse applicabile, che non fosse utilizzabile per questo tipo di obiettivo. E questa è un'altra cosa strategica. Riesci a coinvolgere tutto il consiglio di classe, non è solo cosa che invece spesso succede all'insegnante di italiano, che un po' perché è prevalente, un po' perché tendenzialmente, o se va bene filosofia, insomma comunque quelle discipline dove più storicamente sono portate questi argomenti, dove è facile, ok? Faccio leggere un racconto, un brano, un libro che contiene quell'argomento, è facile applicarlo. Ma ad esempio, ripeto, per quello di cui mi occupo io, aggressività e bullismo, io posso fare prevenzione del bullismo in matematica, in musica, in educazione fisica, in quello che volete. Ultima cosa, e poi chiudo perché credo proprio di aver finito il tempo. Qui vi ho messo una serie di altri esempi, ma anche qui potremmo andare molto avanti, su varie altre strategie di intervento che o a livello di scuola o a livello di classe noi abbiamo a disposizione per migliorare le relazioni, quindi per rendere le relazioni più positive e meno conflittuali. Citavo prima l'ambiente fisico, okay? L'importanza dell'ambiente fisico. Questo di solito siamo abituati a pensarlo dal punto di vista dell'apprendimento, sappiamo che ad esempio come l'aula è organizzata, non solo proprio in termini di luce e temperatura fondamentale, ma ad esempio che cosa c'è alle pareti, come sono disposti i banchi. Siamo abituati a pensarlo dal punto di vista dell'attenzione, della concentrazione, dell'apprendimento, ma l'ambiente fisico ha un'importanza cruciale anche sui comportamenti e sulle relazioni. Come sono i corridoi, come sono i bagni, il cortile. Questo sconosciuto, il cortile, viene sempre dimenticato nelle scuole o nella migliore delle ipotesi è un parcheggio per le macchine insegnanti. Il cortile è uno spazio fondamentale di relazione, è dove i ragazzini escono durante l'intervallo, nei momenti oppure di entrata e uscita dalla scuola, nei momenti meno supervisionati, e noi sappiamo che ad esempio non sto parlando, non è solo il discorso dell'ambiente come, però che è altrettanto importante, sappiamo bene, è più facile fare un atto di vandalismo in un ambiente già trascurato, ok? È più facile sporcare un muro già sporco che un muro bianco. Vero, ma questo è solo un aspetto marginale. L'ambiente fisico trasmette anche emozioni. Nella mia vita ho girato tantissime centinaia di scuole e appena entri dal cancello della porta già noti differenze. Le scuole non sono tutte uguali. Ci sono scuole in cui tu entri all'atrio, dici, ok. Ci sono scuole in cui entri, ti viene un peso qua e dici mamma mia, non vedo l'ora di andarmene. Okay? Penso che altri hanno avuto questa esperienza. Se ce l'ho io quella sensazione che però ci entro una volta per andare a incontrare gli insegnanti, figuriamoci le persone che tutte le mattine entrano in quell'atrio. Che sensazione ha? Se io ho una sensazione di dire mamma mia, quando le mie relazioni partono già male, ok? Quindi l'ambiente fisico comunica interesse, rispetto verso l'altro. E poi c'è un altro aspetto dell'ambiente fisico. Uno dei principali fattori di rischio per le relazioni conflittuali, sapete qual è? La noia. Nei momenti non strutturati, tipo appunto l'intervallo o la pausa pranzo, eccetera, se i ragazzini si annoiano di più perché non sanno come spendere quel tempo, è più probabile la frequenza di conflitti, perché in un ambiente non strutturato dove non c'è niente da fare ci sono bambini e ragazzini più competenti che si sanno auto-organizzare, chi si mette in un angolo a chiacchierare, chi si ascolta la musica, chi gioca a rincorsi, altri non sono in grado di farlo, si annoiano e un bel modo per passare 10 minuti dell'intervallo divertendosi è prendersela con un altro compagno. Ci sono dei progetti molto interessanti, anche se ancora limitati, di riorganizzazione di questi ambienti, ad esempio del cortile, e non sto parlando di chiamare Renzo Piano e spendere 1 milione di euro, basta pochissimo, meglio ancora se lo facciamo fare i ragazzi stessi, ma ripensiamo gli spazi liberi in modo tale che quei minuti di attività libera non siano di noia, ma di gioco, di attività strutturata. In quelle situazioni
calano drasticamente i conflitti, perché i ragazzi hanno qualcosa di più divertente da fare che andare a prendersela con un loro compagno. Chiudo perché sono molto in ritardo, ma altri esempi, fino ad arrivare a quei programmi di peer support, che per chi non è familiare sono, diciamo, cugini della peer education, non è la stessa cosa, ma l'idea è coinvolgere ancora più attivamente di quanto non si fa comunque anche negli esempi che vi ho fatto, i bambini e i ragazzi stessi nel migliorare le relazioni tra di loro. Questi noi sappiamo essere gli interventi più efficaci in assoluto per cambiare il clima relazionale e diminuire i conflitti. È chiaro che siamo anche a un livello di intervento che richiede più impegno, più risorse, eccetera. E con questo chiudo. Grazie mille.